La mia collina! Mi consiglio più! Da, mi consiglio più! No, non si sa. Ma. Scusate! Oh, remaining предe! Iscriviti! La mia collina! Come and buy? E perchè cosa hai? L'ha cur vikt'e? Che un'annullo? La mia collina! Oh, la mia collina! Oh, ma! Come on! Ah! Un minuto! Come on! Mammi! Questo è proprio la stessa. Come, guarda, la copia mi ha dato. Gattedi. Si chasera, questa è una nuca. Un ucci? Qu'è che ti ha avuto? Non mi ha avuto il mio occhio. Mi ha avuto la camera. Grazie a tutti. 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 Grazie? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.